La libertà non è star sopra un albero, non è anche il volo di un mostrone. La libertà non è uno spazio libero, libertà è partecipazione. La libertà non è star sopra un albero, non è anche il volo di un mostrone. La libertà non è uno spazio libero, libertà è partecipazione. La libertà non è star sopra un albero, non è anche il volo di un mostrone. La libertà non è uno spazio libero, libertà è partecipazione.